Un cucciolo di gatto si trova all'improvviso lontano dalla sua casa Costretto ad affrontare i pericoli di una grande città Che fai? Vuoi morire? Ma incontra quello che sarà il suo maestro di vita I gatti randaggi devono muoversi per sopravvivere E un grande amico Bucci? Molto piacere Molto piacere E un nemico Non ci riuscirò mai Non tornerò mai a casa Rudo, non devi mai arrenderti, solo i perdenti rinunciano Perché sapere leggere le parole umane è tanto importante? Per esempio posso trovare dei tesori Super! Wow, che bellezza, chi è lei? Quello è un lui Un mondo di avventure Tu mi devi promettere di impegnarti e non mollare mai lo studio, chiaro? Una tragedia, il solitario, sto malissimo Paura Cagnaccio, lo hai aggredito a tradimento Coraggio Qualunque cosa succeda sono certo che ce la farai a tornare a casa, non arrenderti mai Amicizia E ne ha un sacco, grazie infinite Rudolph, alla ricerca della felicità E ne ha un sacco, grazie mille Per esempio